A Marta. Ah no? Ho pure visto. Caruccia. Secchietta, ma caruccia. Pure, pure l'amica sua, gondina. Secchietta pure quella, eh? Luisa, stanno sempre insieme. Grazie Angela. Prego. E buon Natale. Pure a voi. Ah, che scema. Mi sono scordata che voi non lo festeggiate come noi. Non importa. Perché chissà come ho festeggiato. Come lo festeggiamo nel Natale. Ma sai che ti dico? Che mi sono stufata.